Grazie a tutti. Non c'è il coraggio? Ammi i coglioni di guardarmi, sei un coglione. Non dice niente perché ti cagli sotto, pirla. Ti cago sopra. Contegno, contegno. Bravo, se ce l'hanno ce lo avrò. Se devo parlare con i coglioni mi devo mettere al pari dei coglioni. Ah, beh, allora siamo pari. Alla stessa le nirino, allo troppo. Grazie.